Adesso è nell'ora della nostra morte, amici. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, le donne, e benedetta il frutto del tuo seno che so. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte, amici. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, le donne, e benedetta il frutto del tuo seno che so. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, le donne, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Ave o Maria, piena di grazia.